la raccolta non solo un principe non solo un principe è nuova notte di luccichi vagabondi dei cieli scuri dell'emisfero boreale notte di san lorenzo senza luna e senza nuvole sfilacci di bagliori intensi quasi comete e breve notte di desideri eterni abbracciati all'amata sulla spiaggia notte dei primi turmamenti in angoli distanti dalla folla sorrisi silenzi sospiri quasi nirvana è ancora notte di cittilindia nel cervello asciani indecisioni prive di senso notte dell'ultimo verdetto per l'uomo che manca di difese invoca appigli pretestuosi quasi giustizia in questa notte di balconi aperti dove la fa ristagna indisturbata oggi stanotte nemmeno io chiedo aiuto alla leggenda e mi destino un ruolo di coerenza domani sarò principe del tutto o nulla grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti.